Ciao e ben ritrovati! Oggi voglio proporvi un dolce senza cottura che vi ricorderà il buonissimo cannolo siciliano. Infatti, con gli stessi ingredienti realizzeremo una torta cannolo composta da una base di cannoli sbriciolati e da una crema di ricotta e gocce di cioccolato. Un dolce facile da preparare che vi stupirà. Gli ingredienti per una tortiera del diametro di 17 cm sono: per la base 200 g di cialde di cannolo, 80 g di burro fuso. Per la crema ci serviranno 250 g di ricotta, 100 ml di panna da montare zuccherata, 5 g di colla di pesce, 15 g di latte, 40 g di zucchero semolato, 30 g di gocce di cioccolato e scorza d'arancia. Per decorare ci serviranno 50 g di cialde di cannolo, della granella di pistacchio e ciliegie candite. Inseriamo le cialde all'interno di un mixer e le tritiamo finemente. Aggiungiamo il burro fuso e frulliamo fino ad amalgamare il tutto. Foderiamo con carta forno la base della tortiera e anche i bordi, che vi consiglio di imburrare per far aderire meglio la carta forno. Versiamo il composto formando uno strato compatto sul fondo e lo trasferiamo in frigo per 30 minuti. Nel frattempo montiamo la panna e la teniamo da parte. Mettiamo in ammollo la colla di pesce per 10 minuti e dopo averla strizzata per bene la sciogliamo con 15 g di latte bollente. Lavoriamo la ricotta con lo zucchero rendendola una crema. Aggiungiamo la colla di pesce e amalgamiamo la panna montata, avendo cura di non smontare il composto. Infine aggiungiamo la scorza d'arancia e le gocce di cioccolato. Versiamo la crema sulla base della torta e livelliamo per bene. Copriamo con la pellicola trasparente e la riponiamo a solidificare in frigo per almeno 6 ore. Io di solito la lascio in frigo un'intera notte. Decoriamo la torta poco prima di servirla. Quindi con un cucchiaino mettiamo la granella di pistacchio lungo i bordi. Aggiungiamo le ciliegie candite e a questo punto sformiamo il dolce e completiamo sbriciolando sulla superficie le cialde di cannolo. Un dolce delizioso, di grande effetto, ideale per un'occasione importante o semplicemente come dolce di fine pasto.